Asciale, non c'è bisogno di ripeterle Insega, ma non ce la fate proprio, eh, tante volte Io lo dico, questa cosa, ma non ce la facciamo proprio, eh All'inizio lo andiamo a sfumare Con lo... non col vino, eh Ma... Darka, il cazzo che te ne frega te della modalità che mettiamo noi? Dimmi un po', eh Ma non lo so io, ma sempre, anche l'altra volta Ma un pacco di cazzi su non se li fa mai, eh Sì, uguale e preciso a Croton sei Spiccicato, gemelli separati alla nascita E poi uno in una famiglia e uno in un'altra Eh sì, viviamo d'aria, sì Buongiorno, Festo, come stai? Io sto bene, io sto bene Ciao Sara, buona domenica Sì, è quello lì, Flipperino, è quello lì Un fratello già ce l'ha Ah, eh, Tommy ha detto che è uguale a lui, non ho capito il senso Ciao Marta Anche tu stai bene, Festo, bene Sì, ma è già un'altra volta che l'ha detto Fatevi un secondo gli affari vostri Scusa Luca Darka, adesso smettila di perculare Perché veramente Adesso inizio a sospendere, eh Allora, giriamo Facciamo andare così E dopo ci mettiamo dentro un po' il brodino Io spero dopo che avete finito di mangiare Io preparo dopo che avete finito di mangiare Altra, ma tu fai come vuoi, come ritieni giusto Tenisa hai fatto un brutto gesto Te ne sei andata senza dire niente Bonni ci è rimasto male Allora Cos'è che hai detto, Ata Vediamo perché non ho molta fame adesso Ah, ok Punto esclamativo, menù Perfetto L'abbiamo fatto andare Adesso gli mettiamo dentro Un po' di brodo Ok Sentite che va Perfetto Adesso lo facciamo andare piano piano Esatto Esatto, diglielo Eh, Bonni ci è rimasto male Perché te ne sei andata senza salutare Eh Per cui, Denisa Quando c'è Bonni che parli Quando non torni più Dillo Perché se no ci rimane male Menù senza accento sulla U Flipperino Menù Meno Come è Non le vi usa Le vi usa Perché io Prima in sera con l'accento Poi lui mi ha detto Che con l'accento No, non è pratico Farlo con l'accento Allora Allora Allora